una buona giornata il buongiorno a te infelice viandante a riparo offerto non lesinare il rispetto dovuto il buongiorno a te acerrimo custode del tuo forziere dibatterti incessantemente per il suo eterno possesso è una strenua illusione il buongiorno a te inconsolabile depositario di un nefasto digrigna i denti e serra le mascelle ma un attimo dopo fai echeggiare al mondo intero il tuo sorriso il buongiorno a te insopportabile recidivo al delinquere la tua codardia ti ha negato il sommo piacere di percorrere la vita sul sublime solco dei giusti il buongiorno anche a te ineludibile amica nell'ultima passeggiata la tua compagnia accolgo speranzoso poiché l'approdo nei nuovi libri sarà per me come sempre l'inizio di una buona giornata